Io, lei e l'amico mare, con lei ho un dialogo molto aperto, ci conosciamo bene fino in fondo, non ci stanchiamo mai di viaggiare, siamo stati ormai in capo al mondo, ci parliamo con semplicità e naturalezza, ci trattiamo con riguardo e tenerezza. Se cose non piacevoli succedono, non ci lasciamo prendere dallo sconforto e per poter più facilmente dimenticare, ci richiamo uno più volte al mare. Il suo fascino, il suo splendore, fan volar via ogni nostro affanno, per noi è il nostro miglior amico, ci sana e ci incoraggia col suo dolce incanto. Grazie